Ci troveremo vent'anni fa Quando una festa d'aria Per una notte anestetica Mia madre è roma ancora? Come la madre? Che stai facendo? Sto componendo Per cosa? E' un album Bruno Sì? Arianna Piacere E io lo dici tu a lei? Glielo dico io No! Glielo dico io Succede un casino Ciao Sono con mio figlio Bruno Credevo fosse il tuo ragazzo Vieni a Londra con me Sì? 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 Sì?